Chiudi gli occhi e cominci a danzare sotto un cielo di stelle al chiaror di luna in una notte dove tutto può accadere, anche di innamorarsi. Sabato 23 luglio, Blue Show e Radio Energy presentano Moon Dance, un romantico concerto dedicato al tema della luna, con brani tratti dal repertorio jazz, swing e una gradevole intrusione pop. Moon Dance, un raffinato spettacolo di Viviana Dragani in quintetto. Sabato 23 luglio, alle 21, in piazza Conte Rosso ad Avigliana, con ingresso gratuito.